E gli alpini, attenti! Preghiera dell'Alpino Sulle nude rocce, sui perenni ghiacciai, su ogni balza delle Alpi, dove la provvidenza ci ha posto a baluardo fedele delle nostre contrade, noi, purificati dal dovere pericolamente compiuto, eleviamo l'animo a Te, oh Signore, che proteggi le nostre mamme, le nostre spose, i nostri figli e fratelli lontani, e ci aiuti a essere degni della gloria dei nostri avi. Dio Onnipotente, che governi tutti gli elementi, salva noi armati come siamo di fede e di amore, salvaci dal gelo implacabile, dai vortici della tormenta, dal limpio della valanga, fa che il nostro piede posi sicuro sulle creste vertiginose, sulle diritte pareti e oltre i crepacci insidiosi. Rendi forti le nostre armi contro chiunque minacci la nostra patria, la nostra bandiera, la nostra millenaria civiltà cristiana. E tu, Madre di Dio, cambi da più della neve, tu che hai conosciuto e raccolto ogni sofferenza e ogni sacrificio di tutti gli alpini caduti, tu che conosci e raccogli ogni anelito e ogni speranza di tutti gli alpini vivi ed in armi, tu benedici e sorridi ai nostri battaglioni e ai nostri gruppi, così sia. Diretto!